Aspetta faccio la ripresa Gianni con la pettorina, ma che bello che è. No, Vicky. come si è posto? Anda, Anda, Anda Yugo, Yugo Yugo Tiro Va che buona Yugo Va che buona Ale Buongiorno, buongiorno è dentro No, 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 no Stai in porta Ale Bravo Ale Mamma mia Ricky, Luca, occhio Ma vai ancora dentro avanti con sta cazzo di pala, no Giocalo, giocalo Se esce è fottuto Via, via, Ricky, via, Ricky Che ti ho fatto? Via, Ricky, via, Ricky Lascialo, lascialo, lascialo Porta, porta, porta Ricomincia Lollo C'è bomba solo Chi c'è la bomba? Occhio dietro, eh, raga Bravo Fuori gioco Non importa Era più pericoloso Sì Dai raga Siamo partiti un po' legati, eh Dai raga, dai raga Dai, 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 dai Dai, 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 dai Dai, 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 Michi Michi, girati, Michi, maestro Vieni di qua, Michi a sinistra Vieni, lascia perdere quello, Michi Sì Bravo, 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 Michi Eccolo, lui Eccolo, eccolo Eccolo Grande Buona, buona Buona, buona Ricchi, abbassati un po', eh Ricchi Possesso noi, abbassati un pochino Stretto, Lollo Stretto, più stretto, Lollo Lollo Lollo, più stretto Esci, Giuse Buona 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 Giaffitana, non l'ha preso Ah Lajardo No Eh beh Oh, no, porco Due, no, no In un'azione offenziva così Sali, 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 salo, metto, gioco, alza, alza, esce te Gigi, insieme, insieme, e ancora, si che brutta, si che brutta, Luca, Luca, Raga perché così brutta? Salva, dai, raga, dai, raga Riki, Riki Bravo Bravo Andiamo su Usciamo Su Lollo Usciamo Luca la due Luca la due Essi, essi Riccardo, essi Bravo, bravo, va bene Lollo Devi scalare Lollo Devi scalare Lollo Ma perché lancio Lollo Ma perché lancio Lollo Ma perché lancio Lollo Dobbiamo prendere un po' le misure, dai Lascia, Miki, lascia, Miki, lascia, lascia, Miki Noi Eccolo Lollo Eccolo Lollo Eccolo Lollo Calma, calma, raga Guido, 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 tu, guido, tu eccolo veloce qua su buca uomo uomo lio bella bella va bene va bene occhio dietro cap luca scalo tu aiuta il cap guarda che è lunga ritrova la palla sshh raga zitti non c'è nessuno calma insomma no minchia lì che ardu devi venire di qua con suo controllo lollo arriva il 2 bravo lollo bravo lollo vai il pallo che presa buono stai lì stai lì stai lì Gigi non escono eh Gigi senza pallo bravo maestro vai maestro vai maestro gioca edo giusto lo scalo lì in mezzo giusto porta porta buca veloce senza pallo vale bravo dai ardu dai ardu alziamo alziamo guarda perché non cadiamo chiedo bandido in mezzo amici ok lì questa non c'era questa non c'era di qua di qua Lollo chiamala stai a girare di qua buca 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 ma maestro maestro buca gliela vola dare ma gliela ha dato sbagliare no gliela ha dato a Michi vai Gigi vai Gigi vai Gigi Lollo Lollo porta Lollo porta porta calma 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 riportare la palla calma se c'è il spasso porta la palla giochiamo giochiamo non l'ha fischiato gioca buca occhio dai Lollo che l'hai presa Lollo andi attaccati all'occhio Luca facciamola allora facciamo la lottazione o che se lo dà il secondo esci forte per i si forza troia puttana calma calma e questo è il gabbatese vai buca ha fatto ma non era di seconda quando ha detto che era di seconda il gabbatese di seconda nel video fino all'alzare l'abbraccio nel video non lo so devo vederlo dai eh manu dai gioca eh bravi ragazzi dai raga ehi stai seduto Dani Dani seduto Dani seduto Dani seduto alza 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 si si dai Michi dai Michi dai Michi dai Michi già mai si può buca giù qua buca è presa buca è presa buca è presa ochio occhio qua fatti ferì Fuori gioco, è fuori gioco Guardale tutto l'arbitro eh, guardale tutto eh Sei l'attitudine come marcatore, arbitro Dani stai seduto per piacere, dai stai bravo Eh no, ma lascia stare dai Manco il falso, ti ho detto che aveva un brutto presentimento Ti ho detto che aveva un brutto presentimento Eh, tre anni Hortale, sì sì No, è andato al Go Grugliasco Bravissimo ragazzi Alessandro Hortale, sì Bravissimo ragazzi Bravissimo ragazzi Bravissimo ragazzi Vieni a casa, vieni a casa. Vieni a casa, vieni a casa, vieni a casa. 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 Vieni a casa. Vieni a casa, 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 vieni a casa. Vieni a casa. No, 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 no. Bruno, ancora nel mondo è pazzesco, Bruno. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.